C'era una volta un vecchio mago che fa la magia di uno spago Lo spago si può trasformare in tutte le cose e può diventare Forse è repenti in un prato e poi si è addormentato Oh che brutta giornata, poi diventa un bel cuore e fa venire buon rumore Si sfumano in una palla che sorride la farfalla Ciao farfalla io sono la palla, ciao palla vieni a toccare con me Due farfalle sono diventate sopra un fiore e sono volate Che bello volare Bello spero Birichin si trasforma in un pesciolino Poi dal fondo del mare una montagna vuol scalare Ora però lo spago si è fermato Di grande qua e là tanti amici ho trovato E così stanco di girare il mondo Con i fili e amici fai il girasondo Ciao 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 Ciao